Coroncina della Nuova Pentecoste Nome del Padre e del Figlio dello Spirito Santo. Amen Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della Tua luce Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni Vieni, Luce dei cuori, Consolatore perfetto Ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto O Luce Beatissima, invadi nell'intimo il cuore dei Tuoi fedeli Senza la Tua forza nulla nell'uomo, nulla senza colpa Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido Sana ciò che è sanguina, piega ciò che è rigido Scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato Dona ai Tuoi fedeli, che solo in Te confidano I Tuoi santi doni Dona virtù e premio Dona morte santa Dona gioia eterna Amen Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del Cielo e della Terra E in Gesù Cristo, Suo unico Figlio, Nostro Signore Il quale fu concepito di Spirito Santo Nacque da Maria Vergine Patì sotto Ponzo Pilato Fu crocifisso Morì e fu sepolto Discesa agli inferi Il terzo giorno risuscitò da morte Salì al cielo Siede alla destra di Dio Padre Onnipotente Di là verrà a giudicare i vivi e i morti Credo nello Spirito Santo La Santa Chiesa Cattolica La comunione dei Santi La remissione dei peccati La risurrezione della carne La vita eterna Amen Un Padre nostro per il Papa Padre nostro che sei nei Cieli Sia santificato il Tuo nome Venga il Tuo Regno Sia fatta la Tua volontà Come in Cielo e così in Terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo i nostri debitori Non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Amen Tre Ave Maria per la Chiesa Ave Maria piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Ave Maria piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne E benedetta è il frutto del Tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Un gloria per i sacerdoti Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre Nei secoli dei secoli Amen Spirito Santo Sposo di Maria Deponi nel suo immacolato cuore L'anima mia Spirito Santo Sposo di Maria Deponi nel suo immacolato cuore L'anima mia Spirito Santo Sposo di Maria Deponi nel suo immacolato cuore L'anima mia Spirito Santo Anima dell'anima mia Fa che il mio cuore Non smarrisca la via Spirito Santo Sposo di Maria Deponi nel suo immacolato cuore L'anima mia Spirito Santo Sposo di Maria Deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia spirito santo sposo di maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia spirito santo sposo di maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia spirito santo sposo di maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia spirito santo sposo di maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, anima dell'anima mia, fa che il mio cuore non smarrisca la via. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, anima dell'anima mia, fa che il mio cuore non smarrisca la via. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo sposo di Maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo sposo di Maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo sposo di Maria deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo sposo di Maria deponi nel suo Immacolato Cuore l'Anima Mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel Suo Immacolato Cuore l'Anima Mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel Suo Immacolato Cuore l'Anima Mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel Suo Immacolato Cuore l'Anima Mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel Suo Immacolato Cuore l'Anima Mia. Spirito Santo, Anima dell'Anima Mia, fa che il mio cuore non smarrisca la via. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Spirito Santo, Sposo di Maria, deponi nel suo immacolato cuore l'anima mia. Preghiera finale. Sette gloria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e allo Spirito Santo, come era nel principio e allo sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e allo eh sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Vieni Spirito Santo, divieni in me, amore donante. Amen. Grazie a tutti.